Il canto quindicesimo della Divina Commedia, del quale il messere Cacciaguida Fiorentino parla, laudando l'antico costume di Firenze, in putiferio del presente vivere dessa città di Firenze. Benigna volontà d'in che si liqua sempre l'amor che drittamente spira, come cupità fa nelle inique silenzio puose quelle dolce lira. E fece quietar le sante corde alla destra del Ciro allente e tire, come saranno ai giusti preghi sorde quelle sustanze che per darmi voglio che le pregassi a tacer fur concorde. Bene che senza termina si doglie a chi per amor di cosa che non dura eternamente quell'amor si spoglia, qual per il seren tranquilli e puri discorsi ed ore dor subito foco muovendo gli occhi che stan sicuri e pare stella che tramonti loco sa che la parte onde s'accende nulla sen perde ed esso poco dura. Tale dal corno che in destro si stende, ai piedi quella croce corso un astro della costellazione che ti risplende. Ne si parti la gemma del suo nastro, ma per la rista del radial trascorse che parve fuoco dietro all'alabastro. Si pia l'ombra d'anchise, si porse, ne fende merda nostra amor maggior musa quando in Eliso del fior s'accorse. O sanguis meus, o sui per infusa, gratis dei, sicut tibi cui bis cum ucam celi anua reclusa. Così quel lume, quando io m'attesi a lui, poscia rivolsi alla donna il viso e quindi stupefatto fui, che dentro agli occhi vuoi ardeva un riso tal che io pensai coi miei toccar lo fondo della mia gloria e del mio paradiso, indi a udire a veder già congiunse lo spirito del tuo principio cose, che io non l'antesi si parlò profondo. Né per elezion mi si nascose, né per necessità che il tuo concetto al segno del mortal suprapose. E quando l'arco dell'ardente affetto fu sì folgorato, il parlar discese in vero lo segno del nostro intelletto. La prima cosa che per me si intese benedetto sia fui che fui trino e uno che nel seme sei tanto cortese. Eseguì grato e lontano digiuno, tratto leggendo del magno volume, d'un non si muta mai bianco né bruno. Solvo ai fugli figlio dentro a questo lume che io ti parlo, mercé di colei che al volo si veste le piume. Tu credi che a me il tuo pensiero, quel de cui primo, così moragia dell'un che si conosce, il qui nell'un de sei. E però che io mi sia, perché io paia più gaudioso a te, non mi domandi che qualcun altro in quei turbe gaia. Tu credi il vero che i minori e grandi di questa vita mirano nello spleglio in che caglia, prima che pensi il pensier pandì, ma per il sacro amor ch'io lo veglio, con perpetua viste che m'asseta di dolce disair, s'ampia meglio. La voce tua sicura, balda e lieta, suoni la volontà, suoni il desio, a che la mia risposta è già decreta. Io mi volsi a Beatrice e quell'udio, pria che io parlassi, era in sé un cenno che fece crescere l'aria al mio voler. Poi cominciai così, l'affetto e il senno, come la prima qualità apparse d'un peso per ciascun di voi, vi fe no. Però che il sol che vi allumò e arse col caldo e con la luce, sia uguale con tutte somiglianze so scarse. Ma voglio argomento né mortali, per la cagion che a voi manifesta, decisamente son pennuti in ali. Quand'io che son mortal mi sento in questa diseguaglianza, però non ringrazio se non al core la paterna festa. Ben supplico io a te, vivo topazio, che questa gioia preziosa ingemmi perché mi facci del tuo nome sazio, o fronda mia in che mio compiacenni, pur aspettando io fui la tua radice, cotal principio rispondemmo femmini. Poscia mi disse quel da cui mi dice tua cognazione da quei 100 anni e più, girato il monte che fu la mia prima cornice, mio figlio fui e tuo bisalvon fue, bue si convien che la lunga fatica in accordi con le opere tue. Fiorenza dentro della cerchia antica, quando ella toglie ancora terza e nona, si parve in tace, sobria e pudica. Non avea catanella, non corona, non gonne cortigiane, non cintura che fosse a veder più della persona, non faceva nascendo, ma ancora paura della figlia del padre che nel tempo e nella dote non fuggendo quindi, sì, e quindi la misura. Non avea casa di famiglia vota, non aveva giunto ancora Sardanapalo a mostrar ciò che in camera si puote, non era vinto ancora un tamalo del
Vostro uccellatoio che come vinto nel montar su così sarà nel calo. Belinciomberti video andar cinto di cui addosso, e vedi dallo specchio la donna fu senza viso dipinto, e vidi quel che unerli e quel che vecchio esser contenti alla pelle coperte le sue donne al fuso e al pennacchio. Oi fortunate! Ciascuna era certa della sua sepoltura, ancor nulla era la Francia nel letto diserta.